Ciao ragazze, oggi vi mostro come realizzare un make-up perfetto per una giornata di shopping con le amiche. Ho già realizzato una base viso leggera e ora, come vedete, vado a sfumare Desert di Neve Cosmetics nella piega dell'occhio. Sfumo il colore verso l'alto e all'infuori. Prendo poi il Long Lasting Stick di Kiko nel colore 36 e lo applico su tutta la palpebra mobile. È un bellissimo rosa malva con riflessi oro. Lo sfumo bene con le dita e poi, quando è asciutto, procedo per una seconda passata. Prima che il matitone si fissi, applico Jellyfish di Neve Cosmetics, pressandolo su tutta la palpebra. In questo modo i glitter aderiranno bene alla base cremosa che abbiamo applicato prima. Utilizzo poi la Smart Eye Pencil di Kiko nella colorazione 813, che è un azzurro opaco e bello acceso. Lo uso sia all'interno dell'occhio, ma anche sbordando lungo l'area macigliare inferiore. Faccio poi un mix tra gli ombretti Zoe di Nabla e il numero 09 di Puro Bio. Li vado a stendere al di sopra della matita azzurra di Kiko che abbiamo applicato prima. Con la matita 01 di Puro Bio vado a tracciare una sorta di riga di eyeliner. Non mi preoccupo di essere troppo precisa perché l'andrò poi a sfumare prima con un pennellino angolato e poi con un pizzico di ombretto nero. La stessa matita nera la uso anche poi per scurire l'arima ciliare superiore. Applico abbondante mascara sia sulle ciglia superiori che inferiori. Io utilizzo Trasformista di Diego Dalla Palma. Con la matita numero 27 di Puro Bio vado a ridisegnare le mie sopracciglia e mi aiuto con il pettinino posto sul retro della matita. Vado a riempire tutti i buchetti delle mie sopracciglia, ma anche a ricostruire proprio la forma dell'arco. Uso poi la matita numero 07 di Puro Bio, sempre per le sopracciglia, per andare a ridisegnare qualche peletto più scuro e quindi dare un aspetto più naturale alle sopracciglia. Vado poi ad illuminare il punto più alto del mio arco sopraccigliare con l'illuminante di P2 Cosmetics numero 010. Per
Per le labbra ho optato per qualcosa di fresco e naturale ed ho utilizzato i gloss di Bottega Verde, numero 04 Nude e 06 Lampone. Questo è il look finito. Spero che vi piaccia. Ciao!